derby italiano di galoppo per concentrarci sul Gran Premio Roma e dunque le telecamere possono tornare a Piazza di Siena. Già il testimone è stato raccolto dal regista Umberto Orti che guida le telecamere dell'Esterna 1 di Milano. Allora, abbiamo perso qualcosa in questa seconda manche, abbiamo il netto per Erik van der Vleuten per l'Olanda che conclude dunque con 4 penalità. Ancora senza errori il percorso di un eccellente giapponese Taizo Sugitani che conclude a sua volta con 4 penalità. Poi abbiamo l'errore per Robert Smith che conclude con 8, poi il netto per Jan Brugging per l'Olanda che finisce il suo pomeriggio con 4 ed ora in campo per la Svizzera Markus Fuchs che monta la Toia. Vi ricordo che è una categoria a 2 percorsi, il miglior 25% accede alla seconda manche e poi classifica stilata in base alla somma di penalità del primo e del secondo giro. Non ci sarà barrage, in caso di ulteriore parità di penalità classificherà il tempo siglato sul secondo percorso. Cavaliere di grande esperienza Markus Fuchs che ha in bacheca anche una vittoria, un successo in una finale di Coppa del Mondo con Tinkas Boy e vedete che è brillante la sua andatura. Cerchiamo di capire quale sia il tempo. 47,31, c'è un errore da parte di Markus Fuchs che conclude con 8. Dunque per il momento al comando Erik van der Vleuten, Taizo Sugitani e Jan Brugging. Vi dicevo c'è un temporale piuttosto violento, fastidioso che ha costretto il pubblico ad abbandonare le tribune. Ora qualche coraggioso è tornato ed è la volta dell'unico binomio italiano. In campo Emilio Bicocchi, cavaliere nato in provincia di Grosseto a Massa Marittima il 10 dicembre del 1976, quest'anno sesto agli assoluti dei Pratoni del Vivaro proprio con l'Andrù che monta in questa circostanza un castrone di 11 anni di origine tedesca, è un Holsteiner. Per quanto riguarda il percorso, il direttore di campo, lo chef de piste Giuliano Vezzani, ha previsto in questa seconda manche 8 ostacoli per 9 salti, una sola combinazione, una gabbia. Seguiamo Bicocchi. Per il momento ci sono 4 penalità, un errore per il cavaliere italiano che già può comunque dirsi soddisfatto per l'accesso in questa seconda manche nell'elite del Gran Premio Roma. Un Gran Premio Roma che non vinciamo dall'edizione siglata a caratteri cubitali da Arnaldo Bologni e dal fantastico Mayday. Naturalmente bisogna fare i conti anche con il terreno che è diventato insidioso, un ostacolo in più rispetto agli 8 predisposti dal direttore di campo. Parte conclusiva per Emilio Bicocchi che conclude con 22. 18 in questa seconda manche, compromette la sua comunque buona prestazione il cavaliere azzurro che termina a 22 dopo aver commesso un solo errore agli ostacoli nella prima manche. Per quanto riguarda gli altri italiani non è che le cose siano andate molto bene, i ritiri per Grossato, per Moyerson, ancora per Rolli, per Chiaudani, e invece va salutata la prestazione del neocampione italiano Juan Carlos Garcia, colombiano di Bogotà, naturalizzato italiano recentemente. 4 penalità in sella all'inossidabile Albin. Ed ora andiamo avanti, è in campo per l'Inghilterra Nick Skelton, monta Arco, un cavallo intero di 10 anni di origine tedesca, Oldenburg, cavaliere di immensa esperienza. Nick Skelton che era stato tenuto lontano dalle gare per tantissimo tempo per un incidente, poi era rientrato proprio qui a Piazza di Siena ed ora è sembrato particolarmente in forma. Dei 15 binomi che disputano questa seconda manche, uno italiano, 7 si presentano con 4 penalità, uno con una penalità per aver superato il tempo accordato al primo giro e 7 partiranno con 0.
Gli applausi per Nick Skelton che conclude con 4 penalità e dunque estremamente regolare il cavaliere inglese che termina la sua fatica con 8. Diamo un'occhiata anche all'Albo d'Oro recente del Gran Premio Roma. Dopo la vittoria nel 94 di Arnaldo Bologna e Mayday, il doppio per Franke Schlotak tedesco con Jolicoeur di San Patrignano, poi nel 97 Mergy Goldstein con Hidden Creeks Laurel, quindi nel 99 vittoria francese Thierry Pomel con Tor de Chêne. Nel 2000 ci sono stati 2 concorsi ippici a Roma, Lisan Brett nel primo con Casanova nel Gran Premio Roma, Dirk de Mersman con First Samuel nel secondo, poi nel 2001 Marcus Fuchs, che abbiamo visto in precedenza impegnato anche quest'anno, nella circostanza montava Cosima, nel 2002 Claire Bronfman con Charlton e lo scorso anno il francese Bruno Bruxol con Dilem de Sef, che ricordiamo è il binomio vincitore della finale di Coppa del Mondo per la prima volta ospitata dal nostro paese, precisamente al forum di Assago. Continuiamo con questa seconda manche ed ora a sorpresa si è qualificata Danae Tsatsu per la Grecia con Roble Z. Abbiamo detto in varie circostanze che gli atleti greci un po' in tutte le discipline stanno cercando di ampliare il loro bagaglio di esperienza in vista dei Giochi Olimpici che saranno ospitati proprio da Atene. Gran risultato quello di Danae Tsatsu che si inserisce nell'elite. Ci sono carezze comunque per Roble Z, 14 le penalità, il tempo 58 e 55, scusate, un solo errore agli ostacoli, 5 penalità nel tempo di 58 e 55 e dunque un totale per l'atleta greca di 5. Non c'è infrazione di tempo in questo secondo giro, dunque 4 nella seconda manche, 1 nella prima, 5 il totale per Danae Tsatsu, che comunque vadano le cose ha ottenuto quello che probabilmente è il miglior risultato della sua carriera agonistica. Ed ora per l'Irlanda Marion Hughes monta Heritage Portunus. Certamente condizioni ambientali difficili, d'altronde la tradizione in qualche modo va rispettata, non poteva mancare la pioggia che storicamente tiene a braccetto il concorso ippico internazionale romano. Per quanto riguarda Marion Hughes vi posso dire che è di classe 1968, non ha particolari risultati da esibire, però si è comportato molto bene. Questo grigio durante il primo giro. Da una parte questa pioggia non fa male per ammorbidire un po' il fondo, che non era certo soffice, però gareggiare quando l'irrigazione è appena stata fatta può provocare delle scivolate pericolose. Percorso netto per Marion Hughes, il tempo 48 e 94, dunque conclude con 0 penalità. Marion Hughes 48 e 94. Chi vorrà imporsi nel Gran Premio Roma d'ora in avanti non dovrà commettere errori agli ostacoli e dovrà essere più veloce rispetto al 48 e 94, se è precisa la mia annotazione, fatto siglare da Marion Hughes. Ed ora Cian O'Connor, ancora per l'Irlanda, monta Waterford Crystal, castrone di origine tedesca di 13 anni, un Holsteiner, e possiamo dire senza ombra di dubbio che Cian O'Connor è uno dei cavalieri più in forma visti al concorso ippico internazionale romano. 4 vittorie in altrettante categorie per il cavaliere irlandese, che naturalmente vuole aggiungere la ciliegina alla propria torta, va a superare il verticale di barriere su fosso, è ancora netto il suo percorso.
e questo è un Oxer che precedentemente al primo giro faceva parte di una gabbia molto insidiosa. 47-21 percorso netto, 47-21 si porta al comando O'Connor, percorso netto. Doppio netto anche per lui, soddisfattissimo, ma ci sarà battaglia perché devono ancora entrare Kevin Babington, Michel Robert, Eugénie Angot, Christian Hermont, Dirk de Mersman. Dunque una lotta, un braccio di ferro fra irlandesi e francesi con il possibile inserimento di un belga. Adesso tocca a Kevin Babington con Carling King, inquadrato dalle nostre telecamere. Questo cavallo lo scorso anno a Piazza di Siena in Coppa aveva ottenuto 2 netti, molto meno bene quest'anno, con un'Irlanda che non ha saputo fare più di tanto nella Coppa delle Nazioni vinta dall'Olanda. In seconda posizione la Gran Bretagna, una sola penalità in meno rispetto all'Italia che è terza, un'Italia che fino all'ultimo percorso, quello di Roberto Arioldi e Loro Piana Lemato, ha avuto la possibilità di portare la squadra olandese al barrage. Poi c'è stato quell'inconveniente malaugurato, è stato bravissimo Roberto Arioldi a rimanere in sella, non ha potuto però evitare il rifiuto, l'errore, le 4 penalità e poi un'infrazione di tempo. Comunque i numeri dicono che ancora una volta Roberto è stato valido rappresentante italiano, valido capitano. 5 il totale delle sue penalità sui 2 percorsi, il netto alla prima uscita. Intanto conclude anche Carling King, 46-99, 46-99. È il nuovo leader della classifica provvisoria e naturalmente in gare come questa è preferibile entrare in campo per ultimi perché si ha a disposizione più di un riferimento, anche quello cronometrico. I cavalieri sanno che per vincere questo Gran Premio Roma devono essere più veloci del 46-99 siglato da Kevin Babington, ma l'impressione è che si possa fare ancora meglio. Deve scendere sotto la barriera dei 46 secondi Michel Robert e deve proprio confidare su tutta la sua immensa classe, uno dei migliori cavalieri di questa epoca, il francese nato nel 1948. Per lui una serie infinita di prestazioni ad altissimo livello per quanto riguarda i giochi olimpici, 2 bronzi a squadre a Barcellona e a Seul. Per quanto riguarda il campionato del mondo, una medaglia d'oro a squadre nell'82, poi altre medaglie. Michel Robert che ha presentato il suo nuovo libro proprio qui a Piazza di Siena. Avete visto la girata per affrontare il verticale di barriere su fosso, qualche brivido, ma bisogna prendere dei rischi perché era stato veloce Kevin Babington e dunque si rischia. 44-25 l'ipoteca di Michel Robert sul Gran Premio Roma, 44-25 la zampata del fuoriclasse che non si decide a tramontare le carezze per Galet Doucet, che è un cavallo Self-Français nato nel 1994. Molto spesso, anzi quasi sempre, è molto difficile coniugare precisione sugli ostacoli e rapidità. C'è riuscito nel migliore dei modi Michel Robert, che ora mette pressione agli avversari. Prima fra tutte Eugénie Angot, poi toccherà all'altro connazionale Christian Hermont e quindi al belga Dirk de Mersman. Davvero una bella gara. Ecco Eugénie Angot con Sigaldo Italis, questo binomio si è imposto in una tappa di Coppa del Mondo, se non ricordo male vado a mente in quella di Vigo. Eugénie Angot è nata nel 1970 e dispone di Sigaldo Italis, che è una femmina di grandissimo talento, Self-Français di 14 anni. Allora per ora è una lotta in casa francese
Al comando, leader della graduatoria provvisoria, Michel Robert, sfidato da Eugénie Angot, migliore degli italiani, Emilio Bicocchi, che ha ottenuto il diritto di disputare la seconda manche. Stagione intensissima, Piazza di Siena, prima ancora la Coppa del Mondo, poi vi ricordo che è già cominciata la Super League, l'Italia è impegnata nel torneo d'eccellenza che mette a confronto le 8 migliori nazioni del mondo e soprattutto nel mirino i Giochi Olimpici di Atene. Ancora applausi del pubblico che stoicamente sfida la pioggia. Va in vantaggio Eugénie Angot, 43-66. 43-66, sembrava già difficile poter superare la barriera dei 45 secondi, c'è riuscito Michel Robert ed ora addirittura sotto i 44, 43-66 per Eugénie Angot. E Christian Hermont, che sta per fare il suo ingresso in campo, sa che deve veramente pigiare sull'acceleratore, inserire il turbo se vuole portare a casa questo Gran Premio Roma. Abbiamo detto in precedenza dell'ultima vittoria italiana che è stata conseguita da Arnaldo Bologni e da Mayday. Nell'albo d'oro di questa manifestazione troviamo il gotha dell'equitazione mondiale, Raimondo Dinzeo, più volte a bersaglio, anche il fratello Piero, poi Graziano Mancinelli. Ricordiamo medaglia d'oro individuale alle Olimpiadi di Monaco con Ambassador. Prima di Mayday Arnaldo Bologni era passato un secolo. Pensate che prima di questo successo avevamo sentito l'inno italiano nel lontanissimo 1976 con Piero Dinzeo ed Easter Light. Ora in campo Christian Hermont per la Francia, monta Efeb for Ever Ecoli. Non è una pioggia intensissima, ma certo dà fastidio, sia per quanto riguarda la scivolosità del terreno, sia per quel che concerne la visibilità, anche se non è in questo momento proprio un acquazzone terribile. Netto anche il percorso del cavaliere francese, che però si piazza in terza posizione con 44,50. Dunque 44,25 per Michel Robert, per 25 centesimi di secondo Christian Hermont è in terza posizione. Leader è sempre Eugénie Angot con Sigaldi Thalys, 43,66. Ultimo binomio in campo, quello belga formato da Dirk de Mersman e da Clinton, cavallo intero di origine tedesca di 11 anni, è un Holsteiner. Dunque o saluteremo una vittoria francese nel Gran Premio Roma oppure una belga con il successo possibile ancora di Dirk de Mersman. Dirk de Mersman che ha già assaporato il gusto della vittoria nel Gran Premio Roma nel 2000 con First Samuel, e sarebbe davvero un'impresa riuscire nel bis in una manifestazione così prestigiosa. A mente ricordo che un cavallo è riuscito a vincerlo 3 volte recentemente, si tratta di Flambeau-C. A occhio mi sembra un pochino più lento rispetto a Eugénie Angot, ma accelera, parte conclusiva del tracciato per Dirk de Mersman che vende cara la pelle. Qui si decide la gara, superato il verticale di barriere su Fosso. Ancora il cavaliere belga che va nella fase ultima del percorso, ma siamo già sui 43 secondi, 45 adesso, 45-67, e dunque arriva la quarta posizione per Dirk de Mersman e per Clinton, 45-67. Dunque si conclude il Gran Premio Roma con la vittoria della francese Eugénie Angot con Sigaldi Thalys, doppio netto in 43-66. In seconda posizione un altro francese per quello che è un autentico dominio transalpino, Michel Robert con Galais d'Uzet, doppio netto
44,25. In terza posizione ancora per la Francia Christian Hermont, doppio netto 44,50. E parla dunque francese il Gran Premio Roma 2004, e così era stato anche nel 2003 con il successo di Bruno Bruxol, atleta veramente in forma. E qui Dirk Meersman sta spiegando il motivo per cui non ha potuto racimolare decimi di secondo preziosi. Dunque vittoria in Coppa delle Nazioni per l'Olanda e vittoria nel Gran Premio Roma per lo squadrone francese. Vedete, si conclude con la pioggia e prontamente il regista Umberto Orti ci ripropone il percorso vincente, quello di Eugénie Angot, che nell'ultimo periodo, soprattutto in questa stagione, ha accumulato un'esperienza molto importante, partecipando a diverse tappe della Coppa del Mondo, inclusa la finale di Milano, particolarmente abituata ai barrage, anche se in questo caso non si tratta di un barrage ma di un secondo percorso, e comunque ha un tracciato in cui bisogna non commettere errori ed essere molto veloci, perché il cronometro sa essere spietato. Una gara di Coppa del Mondo quest'anno si è risolta addirittura a vantaggio di un concorrente per 1/100 di secondo. Ormai siamo arrivati a un livello di specializzazione per cui un errore è davvero un baratro, un oceano. Tantissimo il pubblico che è venuto oggi a Piazza di Siena, e vorrei approfittare della presenza accanto a me di uno dei maggiori organizzatori di questo evento, Alessandro Maspes, per chiedere se ha già i dati dell'affluenza del pubblico o è presto. Intanto buonasera a tutti, ti ringrazio Claudio della disponibilità. I dati noi li chiudiamo con il carosello dei carabinieri, quindi ancora è presto. Certo, oggi ai botteghini registravamo già stamattina il tutto esaurito, ed è sicuramente un incremento che calcoliamo intorno al 20-25% rispetto all'anno scorso. Addirittura? Sì, come biglietteria e come recinti raffelli, che sono due cose abbastanza diverse, abbiamo avuto un incremento rispetto all'anno scorso. L'ultima cosa, Alessandro, poi ti lascio al cerimoniale perché sarai impegnatissimo. Mi pare di poter dire che l'organizzazione è buona come al solito, però i problemi ogni anno diventano maggiori. Ti ringrazio, sì, i problemi aumentano perché comunque sostenere una Super League su Roma, su una città come Roma, e coniugare comunque un giusto mix tra pubblico e privato, però nell'ambito di Villa Borghese, in uno scenario così straordinario, ogni anno ci pone problemi maggiori, ma con le istituzioni ogni anno cerchiamo sempre in più di collaborare e di cercare di realizzare un prodotto che rimanga su standard qualitativi. Grazie ad Alessandro Maspes, ed ora vediamo se anche i cavalieri sfideranno la pioggia per arrivare velocemente nella zona delle premiazioni. Abbiamo ancora qualche minuto a disposizione, dunque andiamo a riepilogare quanto è successo in questi 4 giorni di gara. Keon O'Connor, a mio giudizio, è il cavaliere più in forma, il cavaliere dell'intero concorso, anche se va detto che la vittoria più prestigiosa a titolo individuale ha premiato i cavalieri francesi, soprattutto l'amazzone Eugénie Angot a bersaglio con Sigal du Tallis, intramontabile Michel Robert con Galet Duzet, buona la prestazione di Christian Hermont con Efeb Forever e Colli. Proprio il percorso di Michel Robert ci accompagna in questi minuti. Guardate la grinta di un cavaliere non più giovanissimo, che però mantiene inalterata la propria classe. È davvero un trionfo per i colori francesi, mentre non è una giornata da ricordare per i colori azzurri, che in questa 72esima edizione del concorso ippico internazionale di Roma hanno raccolto un solo successo ex aequo nella categoria
di potenza, poi tanti piazzamenti, però va considerato comunque positivo il terzo posto in Coppa delle Nazioni alle spalle dell'Olanda e della Gran Bretagna, un terzo posto che poteva essere comunque un barrage per la vittoria contro gli olandesi, se non ci fosse stato quell'inconveniente toccato a Roberto Arioldi e Loro Piana Lemato. Intanto vediamo ancora Michel Robert, il cavaliere francese, sincerarsi delle condizioni del proprio saltatore dopo aver dato la solita occhiata al cronometro, perché certamente ci si può rendere conto della propria velocità o della propria lentezza, però è difficile stabilire se si sia riusciti a battere per pochi decimi di secondo un avversario. Dunque sempre opportuno guardare il cronometro. Ancora qualche minuto a disposizione, gli aiutanti di campo dello chef de piste Giuliano Vezzani stanno per portare via dal terreno erboso di Piazza di Siena tutti gli ostacoli. Ancora una volta è stato uno spettacolo degno, durato 4 giorni. La giornata d'apertura l'abbiamo definita un po' sonnacchiosa, poi il pubblico ha cominciato a gremire le tribune di questo scenario davvero fantastico. Il secondo giorno è stato subito coppa con la vittoria degli olandesi, poi grande ressa per assistere a quella che è la categoria più gradita dal pubblico, la categoria di potenza. Non si è andati oltre il muro a 2,20 m, siamo stati ben lontani quest'anno dal record di Piazza di Siena, che è di 2,32 m, appartiene a Cristian Pizzianti e al brasiliano Luis Felipe de Acevedo. Oggi giornata conclusiva con il Gran Premio Roma dominato da cavalieri amazzoni francesi, e poi in serata avremo ancora il carosello dei carabinieri. Questo maltempo non ci voleva, anche perché con il terreno pesante le evoluzioni dei carabinieri sono ancora più difficili. Abbiamo visto evoluzioni davvero spericolate negli anni scorsi, con frenate repentine e proprio distacchi, distanze minime fra un carabiniere e l'altro, e il fango può creare qualche problema, ma siamo sicuri del fatto che il pubblico di Piazza di Siena vorrà essere presente all'atto che ormai tradizionalmente conclude il concorso ippico internazionale. Ancora qualche istante a disposizione, speriamo di vedere la premiazione di Eugénie Angot, nel giorno di Cunego, che vince il Giro d'Italia, nel giorno del trionfo delle rosse in Formula 1. Manca una vittoria italiana qui a Piazza di Siena, però dobbiamo inchinarci allo strapotere francese. Come si dice da quelle parti, chapeau per Eugénie Angot, per Michel Robert, per Christian Hermont. Buona la prestazione anche del belga Dirk de Mersman con Clinton, che hanno tenuto doppio netto, ma sono stati più lenti rispetto ai francesi. A sorpresa nell'elite di questo Gran Premio Roma anche la greca Danae Tsatsu con Robel Z. Ancora il pubblico che non se ne va, vuole godere fino all'ultimo dello spettacolo per tributare il giusto omaggio alla vincitrice Eugénie Angot, che succede nell'albo d'oro del Gran Premio Roma a Markus Fuchs, a Claire Bronfman e a Bruno Bruxol. Manca anche una presenza tedesca quest'anno. I tedeschi erano presenti qui a Piazza di Siena, ma non con la loro prima squadra, che è già in ritiro, deve affrontare uno stage pre-olimpico. Intanto approfitto per ringraziare tutti i collaboratori, Caterina Vagnozzi e i ragazzi dell'ufficio stampa, poi l'Esterna 1 di Milano e il regista Umberto Orti, coadiuvato da Antonella Rossi, e non vedo ancora all'orizzonte la sagoma di Eugénie Angot, vincitrice del Gran Premio Roma 2004, mentre, manco a farla apposta, ha smesso di piovere. Tutta la prima manche si è disputata sotto il sole, faceva anche piuttosto caldo, poi un acquazzone proprio nell'intervallo fra il primo e il secondo giro, qualche spruzzo di pioggia anche durante la seconda manche, ed ora continua a piovigginare, però
direi che i nuvoloni neri hanno lasciato Piazza di Siena. Come tradizione vuole, una Piazza di Siena bagnata proprio nella giornata conclusiva, ancora 2 minuti a nostra disposizione ed ecco finalmente in campo per la premiazione i migliori di questo Gran Premio Roma, categoria più prestigiosa dell'intero concorso. E quello che vedete in campo è Nick Skelton, che si è classificato all'8° posto, il cavaliere inglese che ama particolarmente Roma, ha scelto proprio il concorso dell'anno scorso per rientrare dopo l'incidente. Una squadra inglese che abbiamo visto corroborata dopo periodi, come si dice, di vacche magre, i periodi legati al calo dei fratelli John e Michael Whittaker, all'incidente di Nick Skelton. Ora ci sono cenni di risveglio da parte della squadra britannica, che è giunta seconda in Coppa, precedendo di una sola penalità la squadra azzurra. Naturalmente il lavoro del commissario tecnico italiano Lucio Bartalucci sarà duro, l'importante sarà amministrare le risorse a disposizione di fronte a una stagione davvero intensissima, ma qualche indicazione da questo concorso è pur arrivata per Bartalucci, che può vedere allargato il panorama dei binomi a disposizione. Intanto si prosegue con le posizioni di rincalzo, stanno pian piano arrivando tutti, vediamo anche gli irlandesi con Babington, con O'Connor in forma splendida in questo momento. Non è bastato il suo apporto per rendere competitiva l'Irlanda in Coppa delle Nazioni qui a Roma. Vi ricordo che il prossimo appuntamento con la Super League sarà a Lucerna, Italia, che dopo l'8° posto di La Ball, prima tappa, ha ottenuto 5 punti, dunque un totale di 5 punti e mezzo. Vittoria della Germania a La Ball, vittoria olandese qui a Piazza di Siena, prossima tappa Lucerna. Ora è la volta del 4° classificato Dirk de Mersman, comunque sempre nel novero dei migliori, già vincitore qui nel Gran Premio Roma. Si deve accontentare di un 4° posto e ancora un minutino scarso a disposizione. Speriamo che si acceleri un po' per vedere entrare i 3 francesi, che sono Hermon Robert e Eugénie Angot. Grande soddisfazione per l'amazzone transalpina, che riesce a precedere un atleta valido come Hermon, un senatore della squadra francese come Michel Robert che attendiamo proprio all'ingresso in campo, eccolo. E poi sullo sfondo vediamo la figura esile ma estremamente determinata di Eugénie Angot, che sigla con Sigal de Thalys l'edizione 2004 del Gran Premio Roma nel concorso ippico internazionale di Piazza di Siena. Bene, siamo proprio in conclusione di collegamento. Il saluto di Michel Robert per il pubblico romano e ancora una breve inquadratura per la vincitrice Eugénie Angot, che sta per entrare in campo per ricevere il premio di questo splendido Gran Premio Roma. Ringrazio tutti, eccola Eugénie Angot, la vincitrice. A tutti la più cordiale buonasera. Arrivederci da Amministrazione Autonoma dei Monopoli di Stato,